Nel cuore della riviera del Brenta, Fiesto d'Artico, nella sede del Palazzo Comunale, assente qualsivoglia bandiera, a cominciare da quella veneta con il leone di San Marco, ma non ci sono nemmeno il tricolore né il gonfalone dell'Unione Europea. Insomma, la centralissima piazza Marconi completamente disadorna dei simboli della nostra identità, a cominciare dall'emblema della Regione Veneto, e che il Consiglio regionale, con 31 voti favorevoli, 6 contrari e un astenuto, ha reso legge da fine agosto scorso, cioè deve essere obbligatoriamente presente in tutti gli edifici pubblici, prefetture, tribunali, comandi delle forze dell'ordine e luoghi che prestano servizi e hanno ricevuto fondi regionali. Legge regionale contro la quale però, è oramai cosa nota, il governo è insorto impugnando la normativa stessa. Motivo? Viola i principi costituzionali di ragionevolezza, uguaglianza e unità. Fatto sta che in assenza del parere del Consiglio di Stato la legge è legge e come tale va rispettata, principio che vale si sa per molti ma non per tutti, è proprio il caso di dire. Così deve aver pensato anche il sindaco di Fiesso che al Leone di San Marco ha preferito dei, seppur belli, anonimi fiori.